Poi di silenzio per questa sia. E' per sempre perso. Ssshh! Ssshh! Ti sto a capare. Io venivo e te la savo a Bari. Ma lo migliore pensa sempre a te. Non fu per cosa che io te la savo, ma perché lo trovai più scassiato. E fu costretto tutte le circostanze perché aveva perduto tutte le speranze. Un duvalidio, un cuore che ne pianto, la salva la famiglia è pure a te o cara a Bari. All'America mi sapere che non ha speranze. Paese ricco e terra di abbonanza. Questo paese crescevo la famiglia e a poco a poco la mia vita si ripiglia. Facendo sacrifici e costante lavorava, raggiunto e chiedo che non mi corrisperava. Ora sono avanzato in tali anni e sono finito tutte le mie affanze. Ma ancora penso a te o cara a Bari. Un strato netto che passava con l'amici di me e la bella compagnia. Ma ora sono tornato dal paese che ho sognato. E' come si è canciato a Bari. E' un palazzo nuovo e non c'è più la pescarezza. E' un strato netto che si è preparato. Ma tante barre che vennero gelate. E' il carretto non lo so più chiaro. Un strato netto. Un strato netto che costa forte quanto e se non si stai attento ti rompono le acqua. E' in fronte a casa della matrice e soprattutto lo supermente c'entra a perdere la vasca con l'acqua sempre là. E' assolutamente miseria e torna a casa e scorrere allegramente la città. E se tu hai la caravella per la gente che si fa la passatella e di qualche strada e più bella vuoi trovare la via Mattarella va a tenere a passare. E' ora entriamo a Bari. C'è carne, pesce e frutti. E' dell'America la gente se ne fuori. Questo è un paese raitista e di poeta. C'è gente che va. C'è gente, cottoso, pentacura, speciale, buttita, russo, cerrencione e bagnere. Hanno ammortalato Bari della futura. E' un discorso da Giuseppe Tornatore. La veniva il premio Oscar con la sua firma di valore. E ora fa migliorare con la sincera simpatia del vero e importante, caro Bari. E per ripeto con tanta ammellazione della più grande di tutta la nazione. è bella, è bella, è bella, è bella, è bella. Ha sentato fuori la bella sardina, la leava la luna in cielo, che era qui. E' spontaneo, mi avete da pensare, che la luna mi voglio fare la bella da scurru. O luna bianca che gira attorno al mondo, pulizzi che una cosa mi dicessi chiaro e tu. Se sei passato nella terra mia, che la Sicilia è il paese di Bari. E se davvero tu ci sei passato, me lo puoi dire come l'hai trovata. E la luna gentilmente mi risponde, ti passo tutti i mesi e tutti gli anni, e di questa terra sogno un ammurato. e ora ti dico come l'hai trovata. La Sicilia è terra di ranci e delle muri, e la sua gente l'ha riscrita di Berlino, Palermo, Cefaluso, Lontro, Tormino, Peracusa, Messina, davvero l'incorona che stisola posata a mezzo mare, come un diamante lo pulava per l'altro. Ma chi gioca la Sicilia è acquistata, il figlio della gente muore ammazzata. Ma tanto si hanno fatto la coscienza, che a niente si risolve la violenza. La che ha morto, la droga, la mafia, le tante gente, davvero hanno orsato la pacienza della gente. E amato il popolo volo protestare, la vecchia braga non si può fare. sentendo queste parole, i cani mi senti arrezzati. E di parlare non mi posso trattenere. Dicendo, ma a tale punto si è speduto la ragione, che la violenza porta dritta alla prigione. E non sanno che è l'unione della società e che è l'unione della libertà. E continuano a andare in fantasia. L'hai visto il paese mio che è a Parigi? Certo che l'hai visto, e tu posso dire, che c'è qua non c'è nuvolito. Ha gente che vive in pace, tranquilla, spencerata. E' l'eserizio del vero non è nulla. Ora tutti hanno la magra, che mangiano la televisione. Oggi manca niente. Hanno pure le telefoniche. Per finire, io ti ringrazio tanto. Tu vedi queste parole che tu stai giovento. E ora, cari all'unione che tira attorno all'unione, pezzica della mare con saluto io ci manno. Perciò, ti raccomando, se passi sopra il barriere, non ti scordare questa preghiera mia. E' la luna, scezzando l'occhio, come fa così, per rispondere, non me lo scordo, non ti preoccupare. Ha voluto sentire l'auto? Si. Perchè si nasce? Perchè si nasce e perchè si muore. Ma è sempre domandato. Non mi ricordo. Perchè si nasce e perchè si muore. Io penso che quando uno nasce, con tutte le mani, con tutte le mani, il Signore ne posso andare a questa terra con il suo grande amore. Dicendo, ecco, io ti posso andare a questo mondo, libero di fatto, e questa è la prova che ti do. Tu posso andare a questa vita fatale, la strada del bene e la strada del male. A questa festa io ti ho invitato per mostrare le meraviglie delle migliori e per farci felici e quattro stagioni ho definito. La primavera con le sue alberi cerute, l'estate con la sua calura che mette la fuoco a tutta la natura, l'autunno con le sue foglie sparse allo vento, l'inverno che commoglie i paesaggi con la neve, l'edificio in montagna, l'usula, l'unico, l'ato, il mare, le foreste, i ciumi, le torrenti e i ciumi con le sue colori. L'hai visto un cerino vuole vagando? L'hai visto lo splendore delle tramute? Lo vuole lo canto della sede? La prima estida della notte? Le frutte della terra con le sue sapori? La farfalla rosata sopra o giù? L'incanto di una rosa primavera? L'erba verde delle prate? Lo sole e la luna che del levante va ponente? Le gocce della pina sopra i giù e la mattina? Lo scendellio dello sole che gioca con l'acqua dello mare? La brezza dello vento che a ondeggiare fa l'aspedito formento? A neve bianca sopra i pezzi di montagna? Il cielo quando rire e quando piange. Le ragi dello sole come spade locente che spaccano le neve. Lo mare quando si arrabbia e quando è caldo. Lo senfuria e si azzuffa con le rocce della terra. E' quando accarizza la rina delle spiagge. Lo nascere e lo muore degli uomini. E' come l'onda dell'omare fanno generazione venne e generazione vanno. E se volete vivere in pace e contento dovete osservare i miei comandamenti. La vita sia che la usa bene e che la usa male. Responsabile noi siamo come lo dicevano. Ma quando viene il giorno per dire addio a questo mondo, questo dono che Dio mi ha dato io contento sono. con tutte le due le mani lo Signore mi si porta in cielo con lo suo grande amore. La morte non è la fine della nostra vita, ma la porta per trassare verso l'eternità. bella!